Tutto il collegio è solo su RaiPlay. Scarica l'app. Pensavo che con Frida avrei perso e invece ho vinto. Non ne ho azzeccata una. Ma passiamo alla seconda disciplina di questo triathlon del collegio, il salto in alto. Bene. Ho fatto un salto stupendo, ho fatto pure l'urletto. Bene, bene, brava. Io per fare questo salto ho fatto proprio un mood salmone marinato. Tra salti da salmone ed epic fail... Popolo nanotecnico. Chi riesce a fare il salto più alto è Frida. Campionessa! Abbiamo la campionessa! Vinco io, sempre. Campionessa! Veramente, a vederlo il cielo non è tanto blu. Panolin! Panolin! Comunque, adesso è il turno dei ragazzi che volano sempre più in alto. Andiamo a 160. Praticamente salterete in testa alla petolicchio. Ma ecco che la tensione si fa sentire. E si conferma un solo grande campione. Eh, ho vinto ancora, sono felice. Pure il salto in alto è andata bene. Il migliore della corsa e del salto addirittura. Complimenti. Io punto su di lei al lancio del pesto, signor Grosso. Adesso manca solo l'ultima gara del triathlon. Meteo permettendo. Andiamo tutti! Scambiamo! Di corsa! Di corsa! La gara purtroppo non può continuare. Finalmente mi vedo di corsa! Eh, che ci vuoi fare? Andate a finire così. Niente teatro. Eh sì, Carmelina. Niente triato. Meglio rifugiarsi all'asciutto per le prime azioni. Cento metri maschile. Vince Di Clemente. Mi dispiace un po' essere arrivato secondo, però sono sereno. Passi mille. Bravo. Cioè, non sto rosicando. Cento metri femminile. Carau. Con grande sorpresa di tutti. Io non ho mai vinto una coppa, penso. Non la facevo così veloce, signorina. Brava. Salto in alto. Sempre il signor Di Clemente. Magari con lo studio non sono stato il massimo qua dentro, però almeno ho lasciato il segno vincendo due coppie sullo sport. Frida viene premiata per il salto in alto. Brava, signorina. Ma manca ancora una coppa da assegnare. Solo uno di voi, sfidando le intemperie, sotto la grandine, da solo ha gettato il peso. Signor Grosso, venga qua. E' aggiunta coppa rela, coppa rela, la giu in giù. Acqua, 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 la giu in giù. Acqua per il scepo. Acqua, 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 acqua